Buongiorno, inizia un'altra avventura. Mamma mia, da quant'è che non dormo? Buongiorno. Oggi vi racconto una storia. Ecco, stiamo partendo. Come potete vedere, le nostre giacche e camicie perfettamente sistemate, come sanno fare soltanto gli uomini. Quindi siamo pronti a partire. Poi vedete, eccoci qua. Allora, si parte. Siamo arrivati, qua siamo in centro, quindi tra poco cercheremo qualcosa di carino da vedere, perché anche Canicattì è una città molto interessante. Ecco, questa è la chiesa di San, mi aiuta qualcuno? Sacra Famiglia. E questo è il santuario di Padre Gioacchino Lalomia. Proviamo ad entrare. Ragazzi, non posso parlare. Ecco, diciamo che monumenti non ne mancano. Io comunque non ce la faccio più, non vedo l'ora di andare alla festa del... forse l'Uva Italia. Ma ancora prima vedremo, perché c'è una via chiamata degli Incantesimi. Questa è la Madonna dell'Ingoruneta. L'Immacolata. Questa è l'Immacolata. Stiamo cercando la famosa e antica pasticceria Calà. E qualcosa, non so perché, ma mi dice che forse l'abbiamo trovata. Ho pensato di inquadrare i dolcini. Allora, Canicattì come specialità abbiamo la pasta riccia, la pasta nuova, pasta riccia e pasta nuova con marmellata di zucca. Ecco il Palazzo Nuovo della Finanza, e poi in questa rotonda c'è una chiesa magnifica alle mie spalle. Un sacco di chiese antiche. Mi hanno morso. No. Mi hanno morso. E continuiamo imperterriti lungo questa strada, mamma mia, principale. E questo è Palazzo Adamo Bartoccelli. E adesso c'è la parte più bella. La via dei fantasmi. No, mannaggia, come si chiamava? Degli incantesimi. 1,85, addominali da favola, capelli biondo, platino. Dicono che diventerò 1,85 m, biondo, capelli oro platino, con la luxina sopra i capelli. Ok, entriamo in macchina. E quindi ok, proseguiamo, perché stiamo andando in un posto che vi farà davvero paura. C'è forse un tetto che si stava decomponendo, ecco. E vediamo un cortile interno veramente molto carino e anche molto preoccupante, perché sembra quasi un castello abbandonato. Come potete sentire, un rumore di una porta che si muove, ma meglio che taglio la corda, perché mi sembra abbastanza inverosimile, ma è anche molto spaventosa. Sinceramente mi sono infilato qua da solo, ma meglio che me ne vado, sennò alquanto spaventoso e preoccupante. Ma sto prendendo dietro io, avanti. No, dietro sto prendendo. Infatti in genere ma c'è una macchina, ma non si vede nel telefonino. Sto prendendo avanti. Infatti mi sono già immedesimato, mi ero spaventato. Cioè praticamente stavo cercando di fare delle riprese e non vedevo la macchina dietro. Mi ero già intimorito. E da questo punto in poi inizia la strada degli incantesimi, chiamata appunto Strada degli Incantesimi. Vediamo, effettivamente è un po' tetra, un po' buia, e stiamo andando alla scoperta di cose che magari non so se quelli di Canicattì conoscono. Dicevano che qualche
entità particolare o insomma qualcosa che la gente non si spiegava, e ogni tanto vedevano qualche ombra, qualche personaggio che nella notte appunto si infilava tra le strade per far spaventare e quindi rubare. Potete vedere queste stradine interne dove ci stiamo infilando. Antonio Sciascia, medico padre della fototerapia. Quindi a quanto pare ti curavano facendoti i selfie. Era questa la cosa. Ecco, stiamo andando avanti, vediamo. Allora, qua ci sono delle scalette piccoline e andiamo a vedere un piccolo angolo dove ancora, a quanto pare, c'è tutto abbandonato. Purtroppo non si vede all'interno. Proseguiamo il nostro cammino. Nonché centinaia di loculi vuoti scavati nelle rocce adiacenti, meglio si adattano quale scenario di fatti arcani e misteriosi. Tra i tanti racconti che appunto sono ambientati in questi due luoghi, ne riporto qui di seguito alcuni fra i noti e che più di altri sono rimasti nella tradizione popolare, nonché ancora un ambientato nella piazzetta degli agonizzanti. Andiamo a cercare la piazzetta degli agonizzanti, adesso vedremo di trovarla, già il nome non ispira assolutamente. E adesso questo muro, come potete vedere, ci porta alla piazza dei cadaveri, come si chiama? Come si chiamava? Dei bellissimo, agonizzanti. Terribile, c'ho paura. E dopo la luna piena anche il gatto nero, ragazzi. E questa che vedete è la porta di una chiesa. Non so se sia, penso sconsacrata, infatti. Allora, sto cercando di entrare. Speriamo che insomma non succeda nulla. Ecco, questo è quello che si vede. Mamma mia, aspetta che scendo. E come avete visto stasera non manca proprio nulla. Luna piena, gatti neri, la strada degli incantesimi, i cani che abbaiano e ululano tra poco. E adesso stiamo andando anche a vedere la chiesa degli agonizzanti. Cavolo, mi sto spaventando sul serio ora, Ed ecco, questa è la chiesa degli agonizzanti. Mamma mia, ragazzi. Ed ora è il momento di andare a mangiare qualcosina, vero? Grazie a una compagnia stasera che ha imparato la baciata, perché qua c'è il passo libero, quindi perfetto. Noi allora a questo punto ci andiamo a mangiare. Allora, questa è pistacchio e mortadella, anche la mia pistacchio e mortadella. Abbiamo rucola e crudo e zucchina, zucca, ecco, guardate che sta tagliando, non resiste più, e gamberetti. Quindi buona cena a tutti, ragazzi. Guardate qua, un altro palazzo antichissimo, vi porterò dentro a vedere che cosa c'è. Vi faccio fare un bel giro a 360 gradi di questa struttura davvero meravigliosa. Meravigliosa. Allora ragazzi, si può venire a Canicattì? Io penso proprio di sì. Sono posti meravigliosi. Ecco, a quanto pare questa scala è stata realizzata qui all'interno, non l'hanno portata qua, come potete vedere, particolare che è tutto cemento. Quindi è stata realizzata qua la scala? Tutto di cemento. Unico. Ecco, avete visto? È stato tanto di rispetto. Sì, bella, bellissima. Ha fatto un lavoro magnifico. Sì. Questo è un palazzo distrutto completamente.
E per quanto riguarda Canicattì, il nostro tour è completo, quindi è stata una giornata davvero fenomenale. Abbiamo visto tantissime cose e abbiamo capito che insomma è davvero bello girare paesi e città siciliane, qualsiasi esse siano, quindi continueremo, speriamo a farvi vedere ancora tante città, perché è stato veramente meraviglioso, sono esperienze davvero belle, e poi soprattutto perché uno conosce la propria zona, che è quello, prima di spostarti e andarti andare a vedere altre città, insomma è davvero bello, e quindi continueremo a farlo e speriamo insomma vi siano piaciuti. Se volete commentate, se volete salutate gli amici di Canicattì e noi vi salutiamo al prossimo video.